Buongiorno a tutti da Siem Reap, Cambogia. Oggi vi portiamo un po' con noi in giro per la città. La nostra giornata è iniziata con una passeggiata per il centro, un po' di cibo, un tuffo rinfrescante ed ora siamo qui, da Elia, un ristorante greco, per fare il pieno di energie ed affrontare questo caldo pomeriggio. Comunque sono curioso di assaggiare questa Greek pasta con la feta. Allora, perché dobbiamo dire che noi da quando siamo stati in Grecia, l'anno scorso, Ah sì? siamo diventati feta dipendenti. Oh, io non l'ho mai mangiata e quando la vedevo la scartavo. Oh, l'ho assaggiata lì e basta, è diventata buonissima per me, è uno dei miei formaggi preferiti. Sì. Vediamo cosa ci arriva. Buona, buona. Anche abbondante. Oh, finalmente Valentina si è convinta che Siem Reap non ha un'influenza indiana perché continuava a sostenere che a lei veniva in mente l'India, invece vabbè, qui c'è uno stile coloniale e cinese, soprattutto nel quartiere francese vicino al mercato vecchio, infatti lo si può vedere praticamente in tutti gli edifici, no? Solo che io infatti appena sono arrivato ho avuto subito questa percezione prima di fare le dovute ricerche, ma lei sosteneva che no, è indiano, a me mi dà di indiano. E anche africano aveva detto, cioè, quindi io non capisco dove vedeva questa influenza africana, però finalmente forse si è convinta che non è così. Ma perché io vedevo queste strade, cioè, larghe, con questi marciapiedi in pietra, il caldo, l'architettura un po' con le arcate vicino alle finestre. Coloniale. Vabbè, a me sembrava... di quello, cioè, nel senso, infatti anche a me subito era venuto in mente questo tipo di architettura, non ci avevo minimamente pensato che potesse essere indiano o africano. No, sai perché? Mi sono confusa. Perché quando siamo stati a Zanzibar l'architettura è simile, però effettivamente anche Zanzibar è stata un'ex colonia francese, giusto? Non lo so. Oh, un'altra ricerca dobbiamo fare adesso. Vabbè, praticamente adesso stiamo andando a Phnom Krom, che c'è uno spot appunto per guardare il tramonto e ci stanno facendo portare là. Dista circa 8 km da Siem Reap e vediamo com'è da qui la vista, se ne vale la pena, poi ve lo faremo sapere. Rice. Yes. Bene, il nostro driver ci ha appena lasciato ai piedi di questo monte, una collina. Adesso saliamo questi gradini e da qui dovremo ammirare il tramonto. Non so se ci sentite bene perché sotto c'è una musica. Il nostro driver ci aspetta qua giù quando abbiamo finito e ci riporta poi a Siem Reap. Sì. Tra l'altro sembra signore molto simpatico e gentile. Salendo si vede tutto il villaggio, è bellissimo.
abbiamo notato che ci sono questi tappeti qua, così, e ovviamente che si affacciano sulla vallata. Pensiamo che siano messi qua per far sedere le persone e poi a vedere un po' il panorama, ecco. Non so se qualcuno di voi lo sa, se lo scrive nei commenti qua sotto, però questo è quello che possiamo immaginare noi. E poi ci sono le case come se fossero tipo costruite sulle delle palafitte. Secondo me quando tipo qua diventa acqua. Può essere magari nella stagione delle piogge. Anche perché qua è pieno anche di risaie. Sì, esatto, secondo me l'acqua in un certo periodo dell'anno si alza e quindi hanno costruito già le palafitte in modo tale da non rovinare le abitazioni. E di non vivere sott'acqua. Anche. Fatta, praticamente da dove ci ha lasciato il nostro driver a venire su in cima, cos'è, circa un quarto d'ora? Sì, ma non sapremo mai se riusciremo a vedere, arrivare in tempo prima del tramonto. Sì, tanto qua siamo in alto, dai, tanto ben si vede qua, la terra è piatta, non c'è niente che ostruisce il tramonto. Ecco, praticamente questo che vedete qua alle mie spalle è il tempio che trovate quando arrivate qua in cima, e poi di qua c'è il sole e vedete il tramonto, quindi passate questo tratto qua con gli alberi e poi si ha la vista sulla vallata e il sole. Peccato perché questo tempio qui non sanno davvero più come tenerlo in piedi, è quasi a pezzi, completamente distrutto. Infatti ci sono un sacco di tronchi e, come si dice, di sostegni in legno per tenerlo. Esatto. Giusto in tempo per il tramonto, vediamo. Sì. Ecco, praticamente abbiamo raggiunto il punto dove si vede il tramonto. Qua, come vedete alle mie spalle, c'è il sole e qui c'è questa distesa enorme con tutti i campi. Ci sono anche altre persone qua e là a vedere qua il tramonto, quindi sembra essere comunque un posto abbastanza conosciuto qua nei dintorni. Beh, questo tramonto non è stato niente di eccezionale, però è stato molto carino capire che fuori da Siem Reap praticamente ci sono solo risaie. Sì, noi come al solito abbiamo preso l'abitudine ormai a vloggare con la torcia del telefono. No, ci stanno anche chiamando! Grazie mamma che ha interrotto il nostro video. Ma come ti è sembrato questo tramonto? Lo consiglieresti? E beh, ma non è che è brutto per altri motivi, perché c'erano le nuvole, quindi è andato, nel senso, non è stato bellissimo per quello, però sicuramente se volete uno spot dove vedere il tramonto in una giornata comunque limpida, col cielo sereno, sicuramente dai, venite qua sopra, che comunque avete questo punto panoramico. Penso che non è che ce ne sono molti qua in giro. Sì, e poi visto che è una terra talmente piatta, perché si vede, cioè c'è la visuale proprio a perdita d'occhio di tutte queste risaie. E questo è l'unico monte un po' più alto fuori da Siem Reap, quindi è molto carina anche la passeggiata che fate col tuk-tuk per arrivarci. Vedete questo villaggetto con le palafitte e un po' di vita locale, diciamo, quindi è molto carino. Sì, quindi consigliato, dai.